Siamo sul Monte Granaro. Qui si è tornati a coltivare lo zibibbo, che per secoli ha dominato l'economia di questa zona. E siamo venuti a trovare un visionario. Professore Lombardo, buongiorno, è un piacere. Piacere. È un piacere, è un paradiso qui, sì, no? È un paradiso, ce l'ha regalato Gesù Cristo e siamo nell'Eden. Qui c'è un pezzo di storia, io dicevo poco prima che per secoli qui si è coltivato lo zibibbo. Sì. E addirittura si coltivava lungo questi pianori dove si accedeva solo dal mare, per esatto. Cui i contadini diventavano pescatori e pescatori contadini. Perfetto. È una storia che è durata secoli. Perfetto. Lei ha deciso di recuperare questa storia. Sì, infatti fino a 50 anni fa questo pianoro era tutto coltivato a zibibbo, tutto. Qui la coltura dello zibibbo risale al tempo dei Fenici, perché sono stati i Fenici, secondo la scienza e degli studi recenti, a colonizzare questa parte di Calabria, perché arrivavano dal Libano, venivano alle Eoli per rifornirsi di armi con l'ossidiana e utensili da lavoro, e poi logicamente sbarcavano nelle coste calabre per rifornirsi di acqua e tutte queste cose qua. Comunque noi per adesso abbiamo creato una cooperativa che si chiama Agri Costa Viola, e che oltretutto dà anche del lavoro a delle persone locali, e praticamente abbiamo tirato fuori un vino che si chiama Gramà, in riferimento al monte dove noi ci troviamo, che sarebbe il bastione che prende il nome di Gramà appena si entra nel porto di Bagnara. Stiamo cercando di effettivamente tornare alle origini, chiaramente in chiave moderna. Una volta il Gramà non lo imbottigliava nessuno, una volta portavano il vino con gli otri e con le barche a coltivare tutta la costa fino a Palmi, con fatiche in mani e guadagni pochissimi, no? Adesso invece stiamo cercando di recuperare la nostra identità in un luogo in cui, consentitemi un po' la presunzione, è effettivamente un paradiso terrestre. Perché è il passato che torna e diventa futuro, professore. Benissimo, benissimo, giustissimo, lei ha sintetizzato tutto. Ciao ragazzi. Grazie.